Bene, buonasera a tutti e benvenuti all'Ateneo Veneto. Vedo che ci sono anche molti ragazzi e mi fa particolarmente piacere. Quando si parla di filologia classica si ha l'impressione di parlare di qualcosa di molto complicato, anche un po' polveroso, un po' antico, un po' noioso. Molti di noi non sanno che è un lavoro avventuroso ed entusiasmante. E questo ce lo insegna proprio il professor Canfora, che ringrazio molto per la presenza, unitamente al professor Cingano e alla professoressa Losacco, che sono nostri illustri soci. E quando si ricostruisce un testo o lo so interpreta, e sappiamo che i testi latini e greci non ci sono pervenuti nella loro originalità, ma ci sono pervenute delle copie che sono state fatte molto tempo dopo, si fa, dicevo, un lavoro entusiasmante, perché come una sorta di detective si parte da qualcosa che si ha, con la consapevolezza che può non essere l'esemplare migliore o la copia migliore di quel testo, ma quella che casualmente nei secoli è rimasta, quindi può essere buona, può non essere buona. Ci possono essere più testi che sembrano uguali ma non lo sono, quindi il filologo deve scegliere, quindi come un detective deve andare alla ricerca degli indizi e delle prove per partire da quello che ha per arrivare a quello che vuol trovare, l'originale, con la consapevolezza che magari non ci arriverà mai. È come il concetto matematico del limite, si cerca di arrivarci, ma chissà mai se ci si arriva. E il professor Canfora ci accompagnerà oggi in questo viaggio, da quello che esiste a quello che all'originale che si va cercando, spiegandoci quali sono gli strumenti, spiegandoci anche dei termini che magari a noi non sono consueti, e ci dirà, forse ci farà capire che il metodo del filologo è un metodo che può anche aiutarci per capire non solo i testi, non solo il passato, ma anche il nostro presente. Ancora grazie professore, a voi la parola. Bene, ancora buonasera, bentrovate e bentrovati. Nell'introdurre brevemente le lezioni di filologia classica che sono state stampate pochi mesi fa dal Mulino, mi piacerebbe evocare una riflessione recente che non è ancora disponibile in forma scritta, spero che prima o poi lo sia, dell'amico e collega Mauro Sambi, che è chimico e poeta, dunque scienziato nel senso vulgato del termine, e umanista appunto in senso lato. Una riflessione intorno al senso, alle pratiche e alla critica dell'insegnamento universitario. In questa conversazione Mauro Sambi ha ricordato poche settimane fa che il sapere vero si forma nel suo farsi e dunque nell'unità di ricerca e insegnamento che per molti anni è stata, a me pare, credo di poter dire, è stato il segno, il proprium dell'università italiana, e tuttavia forse questa è una simbiosi, un'unità che è stata fecondissima e che sembra forse in qualche modo iniziare a incrinarsi, iniziare a creparsi. Ecco, le lezioni di filologia classica, questo volume stampato dal Mulino, mostra, a mio modo di vedere, davvero come il sapere si formi nel suo farsi, e non credo qui che la mia prospettiva sia viziata dalla
condizione che esplicito di allieva, che è chiaramente una prospettiva dalla quale non posso in qualche misura affrancarmi nel raccontare di questo libro, e dunque la dichiaro subito in apertura. Credo che a mio modo di vedere, ecco, le lezioni mostrano come il sapere si formi nel suo farsi, perché esse sono di fatto la trascrizione. Il libro raccoglie le lezioni di filologia greca e latina, come l'insegnamento si chiama nell'Università di Bari, le lezioni di filologia greca e latina che Luciano Canfora ha tenuto presso l'Università di Bari, presso l'allora facoltà di lettere e filosofia, nell'anno accademico 84-85. Naturalmente le lezioni sono state, la trascrizione delle lezioni è stata ritoccata, tagliata, adattata, in qualche punto smussata nel passaggio, come dire, genetico per questo libro, dall'oralità delle lezioni alla redazione scritta. E vorrei però ricordare che l'assetto originario di queste lezioni, appunto formali, che fanno il sapere mentre esso si fa, la trascrizione di queste lezioni si deve alle cure di Mariella Cagnetta, che di Luciano Canfora è stata allieva e di tutti noi allievi è stata maestra indimenticata e ancora sempre molto rimpianta. Lo ricordo anche per evocare ancora una volta, anche qui con infinita gratitudine, Mariella Cagnetta e i suoi studi antichistici, studi che sono stati pionieristici e a mio modo di vedere per molti aspetti ancora insuperati, in particolare su antichisti e sul rapporto tra antichisti e impero fascista, sul lessico politico dell'antichità classica, sulla letteratura medica sulla letteratura medica greca. Sono temi, soprattutto appunto la relazione tra antichità classica e impero fascista o il lessico politico dell'antichità classica, che hanno innervato, io credo, in modo profondo il modo di ragionare, di lavorare, di studiare di un'intera scuola, di un intero gruppo di studiosi. E ricordo appunto che la trascrizione di queste lezioni, e dunque l'assetto originario, prima appunto dei mutamenti inevitabili, si deve a Mariella Cagnetta, perché appunto questo ancora dimostra che i corsi non li fa il professore da solo. So che oggi ci sono studenti delle scuole e studenti universitari. I corsi, io credo, non li fa il professore da solo, ma si fanno ogni volta, ogni anno diversi, nel legame, nell'incastro, io credo sempre imprevedibile, che si crea fra il professore e gli studenti, ed è questo incastro che rende ogni anno, forse addirittura indipendentemente dal tema, dal contenuto del corso, dal programma, come si dice, il corso diverso. Se mi permettete, ma vi è un senso in questa digressione, se mi è permesso un cenno autobiografico che, ripeto, è funzionale, non narcisistico. Se mi permettete appunto un cenno autobiografico, io ho frequentato il mio primo corso di filologia greca e latina esattamente 10 anni dopo le lezioni che sono raccolte in questo libro, nel 1994. Era un corso tutto diverso da quello che è rispecchiato in questo libro. Era il corso sulle 5 lettere di Cicerone a Bruto, che furono scoperte all'inizio del Cinquecento, pubblicate da Andreas Kratander nel 1528 e di fatto a lungo considerate, nel loro assetto di 5 lettere, come il secondo libro delle lettere a Bruto. E in realtà di queste lettere le prime 4 sono un falso antico. E questo è stato per me un corso davvero potentemente e profondamente trasformativo, perché mi ha insegnato a guardare alle meraviglie e alle insidie della tradizione, di questo gioco, di questo incastro delicatissimo tra conservazione e perdita, che appunto chiamiamo tradizione. Un corso che mi ha insegnato che un testo, per il fatto stesso di essere conservato, di essersi conservato, è un dato che va tuttavia continuamente interrogato, va sfidato, va
come dire, ontologicamente ripensato. E queste lezioni sono, io credo, quanto di più vicino ad una sistemazione di metodo per una disciplina che è eminentemente immetodica come la filologia classica. Perché immetodica? Una volta Luigi Meneghello ha scritto raccontando di una lezione di Giuseppe Billanovic al Warburg, ha raccontato la sua scoperta della filologia come una disciplina tutta cose, i codici, lo scrittoio degli autori, Billanovic che parla appunto dello scrittoio del Petrarca. È una disciplina appunto tutta cose, è vero, una disciplina materiale, una disciplina fatta di materia, in cui, esattamente come in medicina, disciplina in apparenza lontanissima dalla filologia classica, ogni caso è un caso a sé, ogni caso è un caso speciale. In realtà io non ho mai trovato una descrizione più esatta della filologia classica che nelle parole con cui ancora un chimico, in realtà Primo Levi, ricorda l'addestramento all'antifascismo della sua generazione nel racconto che è incluso nel sistema periodico che si intitola Potassio. Nel racconto sul potassio Primo Levi definisce la chimica come essa stessa disciplina antifascista. La chimica, scrive Primo Levi, conduceva al cuore della materia e la materia c'era alleata appunto perché lo spirito caro al fascismo c'era nemico. Il racconto Potassio si conclude con un esperimento disastroso, con una piccola esplosione che distrugge mezzo laboratorio dovuta ad un errore nella preparazione dell'esperimento. E al termine appunto dell'esperimento disastroso, Primo Levi conclude il racconto con una morale, scrive terrena e concreta, che sono due parole che io mi trovo spesso ad applicare alla filologia classica, alla filologia terrena e concreta. Scrive Primo Levi che il disastro, il piccolo disastro dell'esperimento, l'esplosione nel laboratorio dovuta ad un errore, gli aveva insegnato che occorre diffidare del quasi uguale, del praticamente identico, del pressappoco, dell'oppure, di tutti i surrogati e di tutti i rappezzi. Le differenze, scrive Primo Levi, possono essere piccole, e questo i filologi lo sanno bene, ma portare a conseguenze radicalmente diverse. Il mestiere del chimico consiste in buona parte nel guardarsi da queste differenze, nel conoscerle da vicino, nel prevederne gli effetti. E conclude, non solo il mestiere del chimico. Ecco, a me pare anche il mestiere del filologo si fonda sulla diffidenza del quasi uguale, sulla esatta conoscenza del praticamente identico, sulla estrema attenzione per il pressappoco. La filologia dunque è una disciplina fatta di materia, di cose dimostrabili, di cose verificabili, e la filologia si fonda, il lavoro del filologo ha un filo rosso, una guida, che è l'errore. In filologia l'errore ha una potenza e una fecondità che non so se esista uguale per altre discipline, perché l'errore è quello che permette al filologo di costruire relazioni invisibili fra i manoscritti conservati, è quello che permette di fare ordine nell'entropia del reale, di vedere quello che non si vede attraverso ciò che si è conservato. E l'errore, questo appunto un paio di capitoli delle lezioni è spiegato con la necessaria ampiezza. L'errore è dunque la conoscenza dell'errore e l'uso dell'errore a fini conoscitivi e direi diagnostici, e dunque il fondamento del lavoro del filologo. E anche qui, ancora una volta, appunto, una disciplina che si fonda sulla conoscenza dell'errore, valorizza l'errore, perlustra e scandaglia l'impurezza, che come ancora appunto dice Primo Levi nel racconto Zinco, sempre del sistema periodico, l'impurezza che dà adito ai mutamenti, cioè alla vita, perché la ruota giri, perché la vita viva, ci vogliono le impurezze e le impurezze delle impurezze. Il filologo non potrebbe lavorare senza l'errore, perché sono gli errori che ci permettono di unire i manoscritti fra di loro e di costruire relazioni delle quali altrimenti non avremmo nozione. E un'altra parola che emerge nelle prime pagine di questo libro è la scelta.
Il filologo in questo lavoro apparentemente separato dal reale, in questa disciplina apparentemente caratterizzata da una profonda separatezza rispetto alla realtà, è chiamato in realtà in ogni momento del suo lavoro a scegliere, quando lavora su un testo, quando costruisce un testo, quando sceglie fra varianti conservate in manoscritti differenti. E dunque un lavoro che ha una sua responsabilità e, oserei dire, una sua etica della responsabilità ad ogni passo. Costruire un testo che sia il miglior testo possibile nelle condizioni date significa scegliere e assumersi una responsabilità. E non è forse un caso, poi eventualmente torniamo su questo, che Alberto Varvaro alla fine della sua prima lezione di filologia romanza stampata per la terza concluda il volume con un capitolo con 3 pagine che si intitolano La responsabilità del filologo. In questo libro ancora si ragiona sulla filologia come disciplina fondata appunto su indizi e dunque come disciplina fondata su un metodo, il metodo indiziario, che è un metodo di molte altre discipline oltre alla filologia, dalla medicina alla storia dell'arte, alle discipline giuridiche. E un metodo indiziario che appunto ancora una volta permette di ricostruire quello che non c'è più a partire da quello che abbiamo, e questo è un procedimento sul quale sarà forse necessario fermarsi, un procedimento di tipo intuitivo, ricostruttivo, che richiede al filologo di esercitare tutta la sua capacità e oserei dire responsabilità immaginativa, laddove appunto deve ricostruire quello che c'è stato ma non c'è più, a partire da ciò che ne resta, che è quello che il filologo normalmente fa. E ancora in queste pagine emerge, nelle pagine iniziali, il rapporto tra caso e ratio, che è il rapporto che fonda la conservazione dei testi, quanto si è conservato per mero caso e quanto si è conservato per una ratio, una scelta, per le logiche e le scelte di coloro che prima di noi hanno letto questi testi e hanno in qualche misura scelto per noi. Ecco, nell'accostarci a questo saggio, a queste lezioni che hanno tutta l'intensità e la forza di una lezione universitaria e tutta il rigore e la sistematicità di un testo scritto, io mi chiedo e mi sono chiesta in che modo, come questa disciplina diventa molto più di una disciplina, diventa un metodo che si applica ai testi e non soltanto ai testi. No. Grazie davvero per l'occasione di parlare di cose un po' rarefatte in tempi così dolorosi come quelli nei quali viviamo, ma è anche un antidoto. Io sono molto imbarazzato e quindi devo fare una piccola confessio pubblica. Molto spesso mi torna alla mente un aforisma, un motto di un filologo importante, bravissimo, molto unilaterale comunque, che si chiamava Gottfried Hermann, inizio del secolo XIX, al quale si attribuisce questo motto, magari addirittura nato prima di lui: chi non vuol parlare della cosa parla del metodo. Quindi uno schiaffo proprio in pieno volto a chi si dedica a problemi astratti. Quindi io sono a disagio, però mi rendo anche conto che noi siamo eredi certamente di Hermann per la sua perizia indiscutibile, ma anche di un altro coevo grande personaggio della cultura tedesca, e non solo tedesca, che si chiamava August Böck, il quale ha fatto certamente errori di metrica, disciplina tremenda, ma è stato anche il fondatore della nostra conoscenza storica del mondo greco, soprattutto fondatore di raccolte di documenti epigrafici formidabile. Ecco, questo mi consola perché lui
non si teneva tanto vicino al metodo, parlava della cosa, il grande Böck. Allora, nella mia esperienza ho cercato di tenermi sempre molto terra-terra verso singoli problemi specifici. Un anno mi fu chiesto, e io, come dire, incautamente accettai, di fare un corso universitario, oso di dire la parola antipatica, di teoria. E effettivamente mi impegnai parecchio. Quello che poi mi è riuscito dopo tanti anni, quasi 40, di mettere per iscritto, rassomiglia un po' vagamente a quello che allora mi capitò di dire, fermo restando che uno dei tormenti, diciamo così, teorici che allora mi insidiavano è un tormento, diciamo così, che mette in crisi tante certezze. Spiego subito perché. Partiamo da un dato semplice. Il lavoro di ricostruzione di testi perduti e molto risalenti nel tempo è un lavoro che può avere due strade davanti, che sono state praticate tutte e due in realtà. Una scorciatoia, diciamo così, che è stata praticata anche da personaggi di prima grandezza. Penso a Becker, editore di tanti testi anche molto rari, e cioè individuare un testimone. Si usa testimone per dire manoscritto, e questo è molto interessante proprio dal punto di vista lessicale. Individuare un testimone, qualificarlo più o meno fondatamente come ottimo. Non so un giudice alle prese con questa procedura, sarebbe disperato, anzi respingerebbe in pieno questa procedura, e questo Optimus Codex diventa la base del testo che si manda in tipografia, nella certezza che grosso modo è anche sostitutivo di tanti altri esemplari, di tanti altri testimoni, magari più recenti dal punto di vista cronologico, perché spesso poi questo Optimus era anche Antiquissimus. E questo è un metodo spiccio, rapido, che ha prodotto però fior di editoria molto comoda nel lavoro poi degli studiosi, i quali non corrono dietro ai testimoni, ma ricorrono ai testi stampati. L'altra strada, un po' in salita, e spesso anche deludente, è quello che potremmo chiamare genealogico, il metodo, il procedimento genealogico, cioè dai molti risalire verso il punto di partenza. E se ben ci pensate, è un gesto anti-autoritario al massimo, cioè non questo Optimus che parla per tutti, ma tanti da interrogare, diciamo paritariamente, cercando di mettere in atto criteri che aiutino a ricondurre a unità una pluralità. Perciò si dice genealogico, presa la parola dalla metafora, diciamo, araldica, no? E questo sembra un grande progresso e nessuno può negare che sia un grande progresso. Poi ci sono ondate di scetticismo, nel senso che si fa un bilancio, si dice ma quali progressi si sono effettivamente fatti adoperando questa strada in salita anziché quella più comoda scorciatoia? Quante singole parole abbiamo cambiato in omaggio al lavoro di carattere genealogico? Ne valeva la pena? L'editoria dei testi magari ancora inediti deve aspettare tantissimo tempo anziché mandarli più o meno bene o quasi bene in tipografia? Perciò dicevo ondate di scetticismo, no? Rispetto a questo tipo di indagine. Aggiungiamo un'altra cosa che, come è chiaro anche dalla parola stessa che ha adoperato, il procedimento di tipo genealogico
dice il grande Paul Maas in un paragrafetto del suo catechismo di critica testuale, paragrafo 22, è lo stesso che adopera lo storico quando deve ricostruire i fatti. Dispone di fonti, le più diverse, di epoche diverse, come un po' i manoscritti fra loro sono di epoche diverse. E quindi si trova davanti Polibio, ma anche Tito Livio, che però è vissuto un secolo e mezzo dopo di Polibio, ma potrebbe attingere anche a Dionigi d'Alicarnasso, che viene ancora dopo, o ancora scendere più giù nel tempo fino a un signore nato in Bitinia sul Mar Nero che si chiamava Dione Cassio, che fece una grande carriera sotto i Severi, quindi siamo alla fine del secondo. Parlano in alcune parti delle loro opere degli stessi fatti, e allora per ricostruire i fatti di cui costoro parlano si procede alla stessa maniera di coloro i quali con vari manoscritti di varia epoca cercano di capire il punto di partenza quale fu e quindi scelgono. Anche il lavoro sulle fonti antiche è un lavoro di scelta, la procedura è genealogica in entrambi i casi. Ma dice questo acuto, grande studioso che si chiamava Paul Maas, era nato nel 1879, morto nel 1964, un gran conservatore dal punto di vista politico, ebreo, cacciato dalla Germania obtorto collo. Lui non riuscì mai a capire bene perché questo accadesse. Prese l'ultimo traghetto che partiva dall'Europa verso l'Inghilterra prima che scoppiasse il 1 settembre 1939 la guerra, e il resto della sua vita l'ha trascorso, non dico in miseria, ma certamente in una condizione non proprio eccellente, fino al termine dei suoi giorni. Lui dice in quel paragrafetto, in cui mette a raffronto le due procedure, lo storico e lo studioso di testi, lo studioso di storia, lo studioso di testi, dice: la differenza però è che mentre i vari testimoni o manoscritti sono ex ipotesi della stessa natura del testo di partenza, che era anch'esso un manoscritto, forse. Io ho qualche difficoltà a dirlo perché penso che invece molti autori dettassero, quindi c'era già un passaggio tra la voce e la scrittura dello schiavo amanuense. Però era della stessa natura, dice Maas, grosso modo si può anche dirlo, mentre tra il fatto e il primo testimone di quel fatto c'è un salto, perché il fatto non è della stessa natura del racconto del fatto. Quindi lo studioso di storia che adopera una procedura genealogica per mettere in ordine racconti dello stesso avvenimento ma diversi tra loro e risalenti ad epoche diverse, ha una difficoltà in più. Anzi, lui dice maliziosamente, forse già il primo testimone modificò, si distaccò dalla realtà dell'avvenimento su cui testimoniava, magari intenzionalmente, soggiunge. E il che non è da escludere, perché un testimone di un fatto, che non sia un fatto irrilevante ma che abbia una sua consistenza, è inevitabilmente un uomo di parte, un uomo che ha partecipato a quei fatti stando dentro quei fatti e quindi avendo una sua posizione, una sua idea, un suo atteggiamento mentale, una parzialità stessa, no? Il buon Senofonte, persona della quale si parla sempre con sufficienza, ma è un autore gigantesco, alla battaglia di Cunassa, lui era un mercenario sostanzialmente, anzi era un giornalista al seguito dei mercenari, nell'anno 401 credeva che la battaglia fosse vinta, in realtà era persa, perché era talmente grande lo schieramento che nella zona dove lui combatteva i greci avevano vinto, ma la cosa era andata malissimo, ma lui lo seppe la mattina dopo.
e lo racconta in quel libro straordinario che è l'Anabasi. Quindi c'è una difficoltà oggettiva e c'è poi quel sentimento soggettivo che interferisce. Un uomo che è stato piuttosto vicino nel tempo, è un po' più anziano rispetto a Senofonte, Tucidide Ateniese, figlio di gente che veniva dalla Tracia, racconta come ha lavorato, è uno dei pochi che racconta come ha lavorato, e di fatto in 3 parole parla del metodo genealogico. Lui dice: io non mi sono tenuto al primo testimone capitatomi, che è un metodo che molti studiosi di testi hanno spesso praticato, ma ho interrogato per tutti i fatti di cui non ero stato io direttamente testimone, e mi rendevo conto che i vari angellontes e pangellontes, cioè i miei informatori, raccontavano le cose diversamente rispetto alla loro posizione soggettiva. La tradizione biografica successiva ha pensato che lui avesse dissipato le ricchezze di sua moglie, che era una proprietaria di miniere in Tracia, pagando testimoni spartani e ateniesi per avere racconti da entrambe le parti. Io non so se questo sia accaduto e non abbiamo le memorie poi della signora Tucidide, che magari poteva avere qualche difficoltà sulla dote dissipata in questo modo, ma a beneficio di noi altri postumi e posteri, e va bene. Però in quel breve capitolo c'è, detto molto semplicemente, in nuce il procedimento analitico e comparativo mirante a ricostruire quella che lui pomposamente chiama la verità. Lo dice più volte. Maas ha i suoi dubbi e dice: ma già il primo testimone era un essere umano, e quindi fra il fatto e il racconto del fatto è già un salto. Però vediamo, direi bene, che i 2 modi di lavorare sono strettamente connessi e l'uno ha insegnato molto all'altro, soprattutto da quando il lavoro sui testi è prevalentemente diventato di tipo storico. E qui abbiamo usato una parola gigantesca, no? Storico. Diceva uno storico italiano famoso, temo un po' dimenticato, Delio Cantimori, diceva che gli storici sono 3-4, no? Erodoto. Noi siamo studiosi di storia, così come quando si parla di nostri bravissimi colleghi di filosofia si dice il tal dei tali filosofo. E Benedetto Croce diceva: ma tutti i professori di filosofia hanno il loro metodo, il loro sistema. Anche Heine diceva scherzando che il professore macht einen System immediatamente, no? E quindi diventa un microfilosofo. Allora togliamo queste incrostazioni autoesaltatorie e diciamo: gli studiosi di testi si sono convertiti al mestiere di studiosi di storia. Perciò dicevo è una parola molto impegnativa. Perché? Perché intanto si sono dovuti porre un problema che è stato ricordato prima. Noi navighiamo tra quel poco che ci è arrivato del mondo antico, greco e latino, assumendolo come una sorta di totalità conclusa. Uno storico inglese che in realtà di sua esperienza era stato lungamente diplomatico alla conferenza di Versailles 1919, si chiamava Hallett Carr. E questo nome è noto perché ha scritto poi una enorme, incompiuta storia della rivoluzione sovietica che Einaudi fece tradurre negli anni 70, un libro fondamentale per tanti motivi. Carr pronunciò 6 conferenze dal titolo Che cos'è la storia, What is History, che è stata poi tradotta in italiano per Einaudi da Gilmo Arnaldi. E dice Carr che quando lui si iscrisse all'università a Cambridge andò nell'aula dove si insegnava la storia antica per prima cosa, poi man mano. E dice: l'impressione curiosa fu che il professore di storia antica parlava dell'argomento che gli toccava di spiegare come se ci fosse giunto tutto il necessario per raccontare quei fatti, senza porsi il problema
delle perdite enormi, del carattere forse addirittura casuale di quel che è arrivato fino a noi. E quindi lui dice l'impressione era di una autoillusione della quale non era neanche consapevole colui che parlava. Quindi il primo passo, quando si ha mente storica di fronte ai testi, è chi ha scelto per noi, che cosa ci è arrivato e perché, e come ci è arrivato. E qui le cose si complicano moltissimo, perché è ovvio che tanti fattori materiali, l'acqua, il fuoco, erano i nemici principali dei libri, no? Nel mondo antico ovviamente, ma anche adesso. E però c'era anche l'uomo, il quale decideva che alcune cose non dovessero sopravvivere, no? Il grande Gibbon, quando parla nel suo monumentale libro sulla storia della decadenza e caduta dell'impero romano, del vescovo Teofilo di Alessandria, che all'inizio del V secolo, fine IV, fa distruggere il Serapeo, il tempio di Serapide ad Alessandria. Il Serapeo conteneva una biblioteca, certo non sublime come quella la grande, la megale biblioteca, ma una biblioteca detta figlia della più grande, nella quale c'erano decine di migliaia di rotoli di autori greci, per loro colpa non cristiani nella gran parte, e Teofilo decise che bisogna distruggerlo. E la distruzione del Serapeo, dice Gibbon, è opera di quest'uomo le cui mani erano sporche di sangue e di oro. Gibbon è un illuminista molto timido come carattere, ma deciso nella scrittura, e descrive un momento terribile, cioè la distruzione alle soglie dell'età medievale cosiddetta dell'ultimo grande deposito di libri del mondo antico sopravvissuti a distruzioni non meno catastrofiche come la distruzione di un intero quartiere di Alessandria d'Egitto, dove c'era il palazzo reale, dentro il quale c'era la grande biblioteca. E questa distruzione non l'ha fatta un vescovo con le mani sporche di sangue, come dice Gibbon, ma un imperatore romano che passa per essere il ricostruttore dell'impero, cioè Aureliano, il quale sconfigge Zenobia, regina che ha staccato dall'impero un pezzo enorme dell'Oriente, compreso l'Egitto, e in questa tremenda guerra combattuta sul suolo di Alessandria andò in fumo completamente la grande biblioteca che era vissuta secoli. Quindi distruzioni spaventose hanno falcidiato. Ma accanto a questo c'è l'opzione culturale che privilegia alcuni e deprime altri, no? Mi capita spesso di ricordare che non abbiamo Democrito, non perché sia un minore, lo consideriamo tale perché ci sono solo frammenti raccolti nel Diels Kranz, e abbiamo invece tutto Platone, compresa una marea di apocrifi di scritti non suoi, e potremmo seguitare con gli esempi in questo campo. Ma perché è accaduto questo? Perché la cultura medievale cristianizzata ha tentato di cristianizzare Platone, lo ha assunto come antefatto del pensiero, e ha fatto bene in certo senso, perché dall'atteggiamento distruttivo del cristianesimo alle origini, tabula rasa del passato, il ragionamento un po' sofistico per cui gli antichi hanno preparato noi altri ha consentito di riassorbire in una filosofia cristiana anche tanta parte del platonismo, e quindi si è salvato Platone. E potremmo seguitare con gli esempi. Quindi questo è nello sfondo il problema storico più grande. Poi ce ne sono altri un po' più specificamente legati alla sopravvivenza dei testi. Allora, non voglio farla lunga perché veramente sarebbe spietato, ma di solito questo metodo che ho elogiato giustamente, credo, genealogico, inevitabilmente parte dalla coda, disperatamente puntando verso la testa, come se io avessi tanti eredi di una casata illustre e cerco di arrivare al punto di partenza di secolo in secolo di questa casata illustre. E nel caso dei testimoni manoscritti, effettivamente ciò che talvolta, non sempre, si riesce a raggiungere
è il presuntivo punto di partenza unico dal quale si dirama ciò che è arrivato sino a noi. Va bene, intanto è un po' una petitio principi che ci sia sempre stato un punto unico di partenza, ma costui, che viene chiamato pomposamente archetipo, adoperando una parola che significa un'altra cosa e che fu adoperata per primo in questo contesto filologico dal grande Lachmann, che però con archetipo intendeva un'altra cosa, intendeva un esemplare tardo antico molto importante che è alla base di quello che poi più recente ha figliato i codici arrivati fino a noi. Ma tra questo signore, che assurge a notorietà un po' indebita, perché è pur sempre un esemplare qualunque, dal quale per caso discendono quelli giunti a noi, e l'autore, nel caso delle letterature antiche, ci sono millennio almeno e forse più, per cui capovolgere l'indagine, che è un atto audacissimo, e partire dalla testa può essere almeno istruttivo. Potreste dirmi che è un atto puramente metafisico, perché gli originali ci furono sicuramente, ma le tracce degli originali è difficile immaginarle, anche se qualche originale forse il nostro amico e bravo studioso di scritture greche, Guglielmo Cavallo, aveva notato che nei papiri ercolanesi ci deve essere qualche autografo forse di Filodemo di Gadara, filosofo e poeta che bazzicava la casa di Calpurnio Pisone, che era il suocero di Cesare, e la biblioteca sua ad Ercolano è stata scandagliata variamente. Può essere che ci sia qualche autografo, ma è un caso rarissimo. Ma autografi ci furono ed ebbero subito una vita travagliata. Allora, un insegnante al quale io debbo molto, che ha insegnato da noi per tanti anni, si chiamava Carlo Ferdinando Russo, a un certo punto della sua vita, dopo aver passato anni e anni a fare il lavoro genealogico su testi noiosissimi come lo Scutum di Esiodo, che uno si spara pur di non leggerlo, va bene, si pose problemi più di sostanza e cominciò a porsi un problema che aveva affaticato già altri e direi soprattutto Alphonse Dain, quindi questo francese empirista all'inverosimile, no? Il cui libro sul metodo si intitola I manoscritti, quindi lui non parla di metodo, parla di tanti casi concreti. E la domanda che Dain si poneva, che Russo continuamente riproponeva negli anni in cui io l'ho frequentato, era la forma dell'autografo. Che forma aveva? Com'era materialmente costituito? Che danni si sono prodotti nelle prime fasi di trasmissione? E gli piaceva molto un articoletto breve di Solmsen, ottimo studioso di Platone, il quale in una nota su un passo platonico per incidens diceva: la gran parte dei danni si sono prodotti subito, nelle primissime fasi di trasmissione. Questo l'aveva intuito anche un altro grande empirico, grandissimo direi empirico, al quale Solmsen, Pasquali, maestro di Russo, dovevano tantissimo. Mi riferisco al barone di Wilamowitz-Möllendorf, il quale ha lavorato praticamente su tutta la grecità. Credo Demostene lo ha trattato molto male, ha detto che le sue orazioni erano destinate al popolaccio della Pnice, quindi devo dire che insomma trattare il povero Demostene come un demagogo del XXI secolo è un po' troppo, però nelle prime fasi. Allora, lui partiva da un'esperienza concreta, aveva studiato molto il teatro, in particolare il teatro comico, e quindi si poneva la domanda agli attori che cosa veniva messo in mano
perché imparassero la parte, il didascalo gliele insegnava, facevano le prove. Questo manoscritto, suddiviso per attori e per ruoli, è molto lontano dalle nostre simpatiche edizioni a stampa, le quali discendono da manoscritti bellissimi, nei quali quei fogli sono diventati un piccolo libro. E potremmo soggiungere che un problema del genere si pone per gli autori arcaici, chiamiamoli così, i quali sono intervenuti sul loro testo. Per cui Pugliese Carratelli, che era un uomo di grandissima dottrina, ma anche di grande ironia, diceva: io ho grande ammirazione per gli studi innumerevoli sulla composizione dell'opera storica di Tucidide. Penso però che una considerazione che nasce dall'esperienza della letteratura più vicina a noi nel tempo, per cui un autore può anche congedare un'opera che considera imperfetta, fa cadere tantissime delle teorie costruite intorno alla composizione di quell'opera, la quale peraltro presenta chiaramente possibili datazioni diverse da una pagina all'altra, perché l'autore è tornato sul suo testo e quindi la composizione di quell'opera è stata, per così dire, modificata in vita stessa, nel suo farsi. E poi aggiungiamo un altro non meno rilevante criterio, per partire dalla testa anziché dalla coda, è che un bravo papirologo olandese, Van Groningen, in un articoletto, secondo me delizioso, di tanti anni fa, dei primi anni 60 del secolo passato, intitolato Ecdosis, approdava ad una conclusione del tutto veridica, che cioè dalla casa dell'autore partivano esemplari diversi tra loro. Il famoso esempio di Cicerone che insegue un suo scritto perché ha sbagliato un nome e dice ad Attico: devi cambiare quel nome perché... E noi abbiamo nei nostri manoscritti sia l'uno che l'altro, cioè sono sfuggiti al controllo dell'editore, diciamo, di Cicerone, che era il suo amico Attico, degli esemplari che hanno figliato fino ai manoscritti medievali giunti a noi. Quindi dalla casa dell'autore già si dirama una diversificazione. E per quel che riguarda la drammaturgia c'è un'opera devastante, potremmo dire, dei registi che hanno compiuto degli interventi talvolta evidenti in drammaturgia riproposta dopo decenni, no? I tre grandi tragici furono canonizzati molto presto, abbastanza presto, e noi abbiamo notizie di repliche dei cosiddetti palaya dramata, i drammi antichi, quindi si faceva al solito il rituale di portare in scena i prodotti di autori successivi, però poi una parte, diciamo, dello spettacolo era riproporre i palaya dramata, quindi Euripide, quindi Sofocle, Eschilo non ne parliamo, nei quali certamente c'è la traccia, il deposito dell'intervento registico avvenuto molto dopo che l'autore era ormai scomparso e che quei drammi erano stati presentati, applauditi o bocciati al tempo loro. E naturalmente può essere disperante questa visione, partire dall'inizio per cercare di scendere nei limiti del possibile verso i primi passi di quel cammino che arriva fino a noi. E qui interviene inevitabilmente una generalizzazione che però non è propriamente tale. Ci sono state fasi, epoche decisive nel dare forma agli autori più importanti. Possiamo dire un'epoca, secondo secolo d.C., di grande spinta filellenica addirittura dal vertice dell'impero, no? Un personaggio insopportabile come l'imperatore Adriano, per esempio, ha grandi meriti in questo campo perché era un maniaco della civiltà della letteratura greca, ha regalato una biblioteca ad Atene pubblica che Atene non aveva mai avuto e altre cose che potremmo aggiungere a suo merito, ma più tardi, 2 secoli dopo,
quando si comincia a percepire che qualcosa si sta perdendo, nascono edizioni legate a programmi editoriali connessi per esempio alla nascita di una grande biblioteca pubblica voluta dall'imperatore. C'è un passo di un personaggio, retore, filosofo, che si chiamava Temistio, che racconta in modo enfatico, un po' troppo, diciamo, dedito al culto dell'imperatore, e in cui però ci sono notizie importanti. Lui dice: gli autori di seconda fila si stanno perdendo, quelli grandi magari si conservano perché sono nelle case dei ricchi signori. E questo noi lo vediamo per la letteratura latina, lo abbiamo nei nostri manoscritti di autori importanti come Livio, come Cesare, la traccia di revisori databili intorno al IV secolo, no? Per esempio un signore che si chiama Giulio Celso Costantino, che ha messo mano nelle edizioni di Cesare che sono arrivate a noi, si chiama così perché deve essere di epoca costantiniana, questo è molto probabile. O anche nel caso della cerchia di un uomo ricchissimo e colto, un senatore un po' démodé, che si chiamava Simmaco, che aveva grandi latifondi, grandi ricchezze, ha svolto un ruolo tutto sommato positivo per la letteratura, negativo sul piano, potremmo dire, pubblico, politico, la sua disputa violenta contro il vescovo di Milano per una causa ridicola, cioè l'altare della vittoria deve rimanere nella curia, noi senatori non cristiani ci sentiamo offesi se quell'altare si porta via. Ambrogio coglie l'occasione per puntare contro questi residui di paganesimo nelle classi alte, ma un aspetto di questo residuo del paganesimo era il culto e la cura di autori che loro giustamente consideravano di grande spicco, per l'appunto Sallustio, Livio, Giovenale, eccetera. E quella è un'altra strettoia, un'altra epoca decisiva, nella quale nascono edizioni antiche, tardo antiche, che hanno poi figliato in più direzioni verso di noi, verso gli esemplari che noi abbiamo. Quindi la storia della cultura, la storia materiale, la storia politica, sono parte integrante del lavoro ricostruttivo che si tenta di fare. Tanti anni fa, diciamo anzi brevemente, chi ha più di tutti in Italia posto in luce l'importanza di questo modo di vedere le cose fu Giorgio Pasquali, un uomo inquieto, geniale, di carattere debole, di fortissima intelligenza, di grande cultura. Lui si autodefiniva fradicio di storicismo. Ora, il suo insegnamento, che ha affidato a un libro, secondo me, durevole, la storia della tradizione e critica del testo, fu criticato con garbo da un allievo, peraltro ragguardevole come Timpanaro, il quale, un punto di un libro che ha avuto molta fortuna, la genesi del metodo dell'Achman, dice: ma se continuiamo a fare la storia del testo non faremo mai un'edizione critica. Alla risposta che dava il mio insegnante russo era: ma chi è che ci obbliga a farla? Grazie. Quando hai cominciato a Tucidide mi è venuto in mente che in fondo un embrione di ricerca storica confinante quasi con la filologia lo troviamo già nell'Edipo Re di Sofocle, dove Edipo stesso si trasforma in ricercatore nel tentativo di ricostruire il proprio passato e di capire che cosa effettivamente è successo al bivio della Focide. Quindi abbiamo Edipo che cerca dei testimoni, in questo caso non sono ovviamente codici, ma sono persone in carne ed ossa che erano presenti al fatto, e a un certo punto, dopo che li ha convocati, li confronta tra loro. Quindi vediamo che il problema in sostanza di confrontare i testimoni è già inerente alla letteratura greca dell'età classica. E
prima di tornare al tema che hai sollevato, ovviamente, ovvero le affinità tra la ricerca storica e la ricerca filologica, mi vengono in mente, sulla base di quello che hai detto, tante altre osservazioni, ovvero che nel parlare della fase arcaica ci sono elementi aggiuntivi che entrano in gioco e forse rendono la questione ancora più difficile. Perché? Perché se noi pensiamo alla tradizione di poeti lirici, abbiamo non più un grande centro che tutto raccoglie, tutto contiene, quale Atene, dove erano attivi logografi, oratori, tragediografi, poeti comici, eccetera, ma abbiamo una dispersione di produzione letteraria ai 4 angoli del mondo greco, che allora arrivava ben oltre i confini geografici della Grecia attuale. E quindi e abbiamo come elemento aggiuntivo anche la dimensione orale. La scrittura era molto meno praticata, indubbiamente all'epoca di questi poeti di VII-VI secolo a.C. la scrittura era nota e veniva utilizzata, ma certo portare i poemi di Safo e di Alceo da Lesbo ad Atene, che è stato un centro fondamentale prima di Alessandria come collettore di testi letterari, era comunque un'impresa aggiuntiva che richiedeva un certo sforzo organizzativo e che comportava il rischio di deterioramento dei testi. A questo si aggiungeva il fatto che questi testi non erano composti in attico, ma si aggiungeva la difficoltà del dialetto eolico, laconico, beotico e via dicendo. Quindi il problema era ancora più complicato per certi aspetti. Un altro problema è quello della casualità, menzionato dalla Margherita e da te stesso, di questi ritrovamenti, come hanno mostrato poi i ritrovamenti papiracei che hanno cominciato ad affiorare a partire dalla seconda metà del XIX secolo e che hanno costruito da un lato dei paradigmi utili statisticamente per capire, dato il numero di papiri, che Omero era indubbiamente un autore popolare attraverso i secoli fino all'età imperiale, e lo stesso vale per Euripide e per altri autori che vediamo riprodotti su molti papiri con scrittura diversa, il che ci fa capire che si trattava di copie diverse. E oltre al caso interviene anche la disponibilità o disposizione d'animo del filologo, di quello che lavora su questi testi. E questo si combina con le differenti carature stilistiche degli autori. Ho parlato di tragediografi, ma tra Eschilo, Sofocle ed Euripide, dal punto di vista dello stile, corre una bella differenza. Quando noi prendiamo Euripide abbiamo un autore che tendeva molto di più ad abbandonare uno stile aulico, solenne e con vocaboli pesanti, e che Euripide stesso tendeva invece a riprodurre il dialogo del parlato, introduce personaggi più popolari, eccetera. E questo, ad esempio, mi viene in mente l'edizione di Euripide di Diggle, grande filologo contemporaneo, ma nell'edizione di Euripide di Diggle noi troviamo, ad esempio, nel prologo delle Troiane, che emenda selvaggiamente i testi perché ci sono delle ripetizioni di stile che in realtà non dovrebbero sorprenderci, data l'intenzione di Euripide di non essere aulico ma corrente, ma con un criterio soggettivo violentemente estetico, Diggle ritiene che queste ripetizioni siano incongruenti e vadano pertanto emendate. E questo fa capire come la disposizione intellettuale, la caratura del singolo studioso abbia un peso notevole nella costituzione del testo. Questi sono alcuni degli elementi che così aggiungono, diciamo, a quello che hai detto. Tornando alla distinzione o affinità tra ricerca storica e ricerca filologica, e fermandomi su Tucidide, autore a te non ignoto, mi viene in mente quello che diceva Mark Bloch, da te citato nel volume Lezioni di filologia classica, e quello che diceva Paul Mass, le cui teorie tu confronti. Paul Mass sosteneva appunto che ci fosse un grado, diciamo, di deterioramento minore perché c'è un'indubbia affinità tra i manoscritti delle opere letterarie
i testimoni eccetera, mentre nel caso della ricerca storica si risale a un testimone che non è letterario, e questo ma a un fatto, a un episodio che può essere, diciamo, contaminato o colorato in modo diverso dalla persona che lo racconta. E questo è evidente in Tucidide. Io ho sempre trovato commoventi i capitoli dell'archeologia, perché tu vedi una grande mente alla ricerca di un metodo, della costruzione di un metodo. E in contrasto con la totale serietà di Tucidide, che bandisce o cerca di bandire il mythodes, l'elemento mitologico rispetto alla lettezza, alla veridicità dei fatti, mi ha sempre colpito, diciamo, il capitombolo, l'inciampo di Tucidide quando parla di Minosse, cioè quando, partendo da basi economiche, cerca di ricostruire le origini di una potenza economica navale, e quindi deve trovare un punto di partenza. Un punto di partenza ovviamente è sprovvisto di archivi. E che cosa fa? Per trovare questo punto di partenza, in sostanza dà fondamento all'immagine di Minosse, che noi sappiamo benissimo, collegato anche a tutta una mitologia che include il Minotauro, che include Pasifae, l'unione con il toro, che include in sostanza Dedalo, include in sostanza elementi che noi chiamiamo mitologici. Ed è anche sorprendente che Erodoto invece, quando parla di Minosse, abbia un approccio più critico. Quindi anche in questo caso c'è questo elemento di soggettività che interviene e che presuppone quello che gli inglesi chiamano leap of faith, cioè un salto di fede, fin dove siamo autorizzati a credere e con quanta cautela dobbiamo procedere. Tucidide, è vero, si preoccupa di trovare un metodo il quanto più possibile analitico, critico, di confronto, eccetera, ma cosa facciamo dei suoi discorsi? Mi ricordo che mi aveva colpito un grande storico come quale Emilio Gabba, il quale una volta mi aveva detto: io devo credere ai discorsi di Tucidide, cioè devo credere alla loro assoluta veridicità, perché altrimenti, diciamo, il fondamento stesso della ricerca del passato rischia di vacillare. Quindi ci sono comunque in partenza degli elementi che bisogna sempre tenere presenti, questo dico ai miei studenti, che sono da un lato la casualità, dall'altro il fatto che noi abbiamo a che fare con un corpus assolutamente ridotto di letteratura intesa in senso lato, testi filosofici, medici, storici, letterari, eccetera, giunto fino a noi, e che noi appunto siamo in possesso di 32-33 tragedie, ma nel solo V secolo ad Atene sono state prodotte almeno 1 migliaio, quindi questo dà l'idea della cautela con la quale si deve procedere, rifuggendo sempre da discorsi totalizzanti che non siamo in grado di interpretare l'antico. Noi, con l'ausilio della filologia, di quell'arte degli orafi, come diceva Nietzsche nella orafi della parola, nella prefazione ad Aurora, procediamo pedelento e con enorme cautela, ma nella consapevolezza appunto che tutti questi sono problemi che dobbiamo continuamente avere ben presenti. Quello che mi è piaciuto anche nel tuo libro è che tu metti in luce alcune contraddizioni dovute appunto alla scoperta dei papiri. Parli del papiro, cioè del commento di Didimo a Demostene, e diciamo del processo inverso che all'inizio gli studiosi facevano nel mettere a confronto il papiro di Demostene con le edizioni fondate sui manoscritti, e in questo caso ovviamente non si deve mai dimenticare che il papiro è antecedente ai manoscritti e molto spesso antecedente anche di vari secoli. In questa ultima fase della ricerca filologica siamo abbastanza fortunati ad avere alcuni papiri che risalgono al IV-III secolo a.C., incluso il papiro di Saffo di Colonia e quello di Ossirinco, combinati insieme ci hanno dato un testo di un nuovo poema di Saffo, e questo ci permette, diciamo, di avvicinarci non all'originale, ma a una fase che è quella fondamentale della Biblioteca di Alessandria, del lavoro dei grammatici
alessandrini. Un altro elemento che mi viene in mente ascoltandoti, leggendo il tuo libro, è il processo di selezione che hai menzionato e che in alcuni casi è identificabile. Ad esempio Eustazio nel suo Proemio a Pindaro ricorda che gli alessandrini avevano raccolto l'opera intera poetica di Pindaro in 17 libri e noi abbiamo 4 libri quasi completi. Sono tutti i libri degli Epinici, cioè delle poesie composte in lode dei vincitori ai grandi giochi di Olimpia, di Delfi, di Nemea e dell'Istmo di Corinto. E perché si sono salvati esclusivamente da tradizione manoscritta gli Epinici? Perché Eustazio osserva che sono antropicoteroi, cioè sono più umani, hanno in sostanza un contenuto più umano, trattano di personaggi storici prominenti, essendo destinati alle grandi famiglie aristocratiche ateniesi e non solo, a tiranni, Ierone di Siracusa, Gelone, a principi, Alessandro di Macedonia, a re, Arcesilao di Cirene. Quindi noi vediamo nel corso del tempo che rispetto probabilmente alla dimensione mitico-religiosa di altri generi, inni, peani, tirambi, eccetera, l'interesse si sposta sulle figure storiche combinate con l'arte poetica di Pindaro e questo elemento interviene nella selezione dei testi, ovvero nella trasmissione dei testi che venivano letti e riletti, perché la lettura e rilettura è un elemento fondamentale, e nel lento oblio e quindi nel trascurare i testi che erano giudicati meno interessanti. E nell'epoca antica, prima dei manoscritti, un testo poco letto e quindi poco copiato era praticamente condannato a morte, ed è solo tramite i fortuiti ritrovamenti dei papiri di Ossirinco in particolare che noi siamo in grado di trovare frammenti, parti, excerpta, ad esempio di tragedie che non erano più state selezionate da maestri di scuola o grammatici delle varie città di cultura del mondo greco, ma che qualche lettore molto acculturato continuava a leggere, a cercare, e di conseguenza, anche se non sono le tragedie che fanno parte della tradizione manoscritta, sono tragedie di cui abbiamo conoscenza di parti più o meno estese proprio grazie al caso. Un altro segno indicativo è che noi abbiamo un solo dramma satiresco, il Ciclope di Euripide, che si è salvato per caso nella tradizione manoscritta, e probabilmente il fatto che abbiamo un solo dramma satiresco si spiega anche con il decadere dell'interesse nei confronti del dramma satiresco in un'epoca in cui si privilegiava la tragedia e il suo insegnamento a un elemento, diciamo, a un'opera letteraria che era, diciamo, di altro gusto e di altra caratura rispetto alle tragedie. Quello che mi piacerebbe chiederti, se già è possibile fare una domanda, sono due cose. Una, se sulla base di quanto è stato osservato tu ritieni, appunto, perché nel tuo capitolo in cui compari l'opinione di Marc Bloch e quella di Paul Massa, chiudi dicendo avevano ragione entrambi, ma l'uno dei due ha più ragione o tu riponi sullo stesso livello? Poi, visto che hai menzionato i papiri di Ercolano, i papiri ercolanesi, mi viene in mente un episodio recentissimo che è successo qualche settimana fa, ovvero i papiri di Ercolano, che come sapete sono noti dal 1752 o 1750, sepolti nell'eruzione del Vesuvio del 79 che ha sepolto le città di Ercolano e di Pompei, di cui abbiamo abbondanti notizie, hanno il problema di essere costituiti da, diciamo, materiale carbonizzato impossibile da districare, pena la distruzione del papiro stesso, come è stato fatto in alcuni tentativi. Recentissimamente è intervenuta, sono stati
cercati e trovati vari metodi, la lettura multispettrale combinata con altri marchingeni, ma recentissimamente, agli inizi di febbraio, è stata pubblicata la notizia che un magnate della Silicon Valley, esperto in tecnologie di decifrazione, aveva istituito un premio di $1 milione a chi riuscisse, con l'ausilio dell'intelligenza artificiale, a leggere un numero quanto più vicino alle 10-11 colonne di questi papiri, e hanno bandito una competizione, il cosiddetto Vesuvius Challenge, che è stato vinto da 3 giovani, chiaramente delle teste d'uovo. Credo che nessuno dei 3 abbia una formazione filologica, tra l'altro, i quali hanno combinato algoritmi, lettura multispettrali, eccetera, sono riusciti a decifrare un numero di colonne maggiore rispetto a quelle richieste da questo bando, e grazie all'intelligenza artificiale. E io mi chiedo a questo punto se negli apparati critici del futuro, perlomeno relativamente ai papiri di Ercolano, noi non ci ritroveremo insieme ai nomi dei padri eterni della filologia del XIX, anche XX secolo, la dicitura Cogniacet AI. Ma qui mi fermo. Bene, bene. Dunque, io non ho mai avuto simpatia per il cardinale Bellarmino, quindi il cannocchiale di Galileo, che lui non volle, pare, accostare all'occhio per non ammettere la fondatezza delle teorie di Galileo, e questa è una scena da respingere, insomma, oscurantista. Non mi pronuncio su questa miracolosa operazione che tu hai descritto, per mia ignoranza innanzitutto, quindi inutile parlare di quello che uno non conosce neanche, diciamo, approssimativamente. Le notizie che giungono, per quel che vale una notizia di carattere, diciamo così, giornalistico, non sono confortevoli, nel senso che è evidente che questo che viene chiamato intelligenza artificiale consenta di costruire testi inesistenti, no? Il discorso di Luigi Einaudi sull'economia italiana, che non ha mai pronunciato, con la voce stessa di Einaudi, che è stato trasmesso e che è una costruzione ex nihilo, o nel campo fotografico anche i grandi giornali l'hanno riprodotta, l'arresto di Donald Trump, no? che non è ancora avvenuto e comunque forse non avverrà, che però viene documentato in questa maniera. E quindi sono così prudente su questo terreno. Knut Kleve, tu ti ricordi Knut Kleve, sostenne di aver individuato 5-6 lettere latine in un papiro, e con un potente scatto della fantasia fece credere a chi volle crederlo che si trattasse di Lucrezio, e questo faceva quadrare i conti, nel senso che Ercolano, Calpurnio Pisone, ambiente epicureo, tanto Filodemo, un tantino di Epicuro, c'era la biblioteca greca, ma c'era anche la biblioteca latina, e allora Lucrezio. E sono quei casi in cui uno trova quello che voleva trovare, no? E qui poi c'era un elemento economico che tu hai evocato, che potrebbe avere innescato, diciamo così, la fantasia creativa di questi signori, così, forse benemeriti, forse burloni, questo non lo sappiamo. Comunque vedremo, questo non voglio menomamente mettere in discussione un risultato che poi potrebbe diventare epocale.
Invece no, per quel che riguarda i papiri come tali, potremmo dire che hanno inferto un colpo mortale nel momento stesso in cui sono emersi quantità considerevole a quegli stemmi che da Lachmann in avanti era diventato abituale costruire lavorando sulla tradizione manoscritta medievale o proto-umanistica. Perché? Perché hanno squadernato una diversità, diciamo così, di linee rispetto a quella che è stata faticosamente costruita sui manoscritti medievali, per il fatto stesso di riflettere la situazione di secoli prima. Quindi Marc Bloch, fra l'altro, come credo di aver detto a un certo punto, ha letto il manuale di Colomb, di un simpatico papirologo francese molto serio, che scrisse un libretto di metodo di studio, il quale additava un fenomeno di immediata evidenza, che cioè quelli che a noi sembrano rami distinti di una tradizione manoscritta sono compresenti in un unico testimone, un pezzo di papiro in cui troviamo varianti dell'uno o dell'altro, non della stessa parola naturalmente, di parole diverse, nell'ambito di un testo relativamente breve, come di solito i papiri ci danno. Quindi è stato un colpo mortale a quelle costruzioni, come diceva Girolamo Vitelli ironicamente sugli storici, no? Girolamo Vitelli era un positivista assoluto, diceva sì, i libri di storia sono costruiti sulla base di una catena di congetture, sotto le quali si dovrebbe scrivere castello di cartone del professor NN. Va bene, era ironico, però castello di cartone sono apparsi essere anche i famosi stemmi nei quali si era tanto creduto, che talvolta erano costruiti con una certa sommarietà non innocente. Il caso così, più noto è proprio quello di Lachmann alle prese col testo di Lucrezio, edizione sublime, esemplare, padre di tutti noi, il metodo del Lachmann appunto, e lui si è liberato con un tratto di penna dei testimoni più recenti, i cosiddetti manoscritti italici, forse derivati dall'esemplare che Poggio Bracciolini trovò a Murbach nel 1416, decretando che fossero copie inutili, e quindi ha lavorato su quei 3 esemplari che gli sembrava più comodo manovrare e ha costruito un suo stemma. Ma se noi facciamo entrare in scena anche questi come dire, peones della tradizione manoscritta, cioè esemplari umanistici che però dipendono da un esemplare forse abbastanza risalente, e crolla tutto quanto. E questo si può dire bene quando la tradizione su papiro ci dà testi che già avevamo. Quando sono testi nuovi va benissimo, noi siamo contenti. E ci sono autori che sono stati rivelati soltanto da papiri, no? Per dire Iperide, no? Abbiamo quasi per intero 3-4 orazioni sue, prima avevamo solo citazioni. E va bene, questo è un grande regalo della provvidenza. Ma quando invece sono esemplari su papiro di secondo secolo dopo, per lo più, quelli risalenti al terzo avanti di epoca tolemaica sono molto meno numerosi, e abbiamo la possibilità di metterli a raffronto con la tradizione manoscritta medievale, e lì cominciano i problemi seri e si constata la vanità di certe ricostruzioni e si prende atto di un fenomeno che è quello che colpisce appunto Colomb e Marc Bloch nelle sue pagine del mestiere dello storico, che cioè la contaminazione, il fatto che ogni singolo copista potrebbe disporre di almeno un paio di modelli e pescare di qua e di là e scegliere e costruire il suo modello, quello che è arrivato a noi. La contaminazione, la parola è un po' antipatica, no? Contaminare sembra quasi vagamente razzistica, però insomma mi perdonerete questo linguaggio
un po' troppo alla page, va bene, e regna sovrana, per cui un personaggio al quale abbiamo destinato giustamente grande ammirazione come Maas, il quale si è invaghito della sua costruzione teoretica e ha considerato tutto il libro di Pasquali come un'anomalia, si occupa di casi anomali, perché Pasquali ha messo in luce che nei grandi autori la contaminazione è la norma, non l'eccezione. Ecco, in questa contrapposizione noi sappiamo che i papiri hanno dato ragione a chi ha detto molto per tempo la contaminazione regna sovrana. Per cui la battuta finale della stemmatica contro la contaminazione non è ancora nata un'erba medicinale che la possa rimediare, no? Kein Kraut gewachsen. È una frase disperata di un teorico che vuole difendere la normalità della idea rigidamente genealogica e l'anomalia di ciò che invece è normale. Questo è merito dei papiri, i quali purtroppo riflettono un'area del mondo antico, cioè l'Egitto. Pezzettini sì, dei papiri di Dura Europos, quello mi diverte sempre perché un autore che a me piace sempre evocare, anche perché era un personaggio interessante, che si chiamava Appiano, nato ad Alessandria, storico del secondo secolo dopo, che ha scritto un'opera notevolissima sulle guerre civili romane, e di Appiano un brandello di papiro viene da Dura Europos, quindi chissà quale stupido soldato romano era entrato in possesso di un esemplare delle storie di Appiano, e un frammentino di questo libro che lui aveva magari nello zaino si è trovato negli scavi fatti appunto a Dura Europos, ma è un'eccezione estrema. Mentre invece noi abbiamo sì questo dono della provvidenza che sono i papiri, ma dobbiamo sempre dire è la cultura di quell'area lì. Anzi, ci si dovrebbe anche chiedere perché tutta questa concentrazione a Ossirinco, che cos'era Ossirinco, per cui abbiamo da quella provenienza una così grande quantità di testi anche piuttosto rari, è vero. Un mio amico di grande intelligenza e simpatia umana, un uomo irregolare al massimo, un grecista francese che non ha mai calcato una cattedra per sua scelta, ma che era un genio, a mio modo di vedere si chiamava Bertrand Emerdenger. A un certo punto da vecchio si era inventato una cosa del tutto indimostrabile ma divertente, cioè Ossirinco era il deposito della biblioteca di Alessandria. Non si potrà mai dimostrare, però è una trovata divertente, che tenta di spiegare che cosa? La grande concentrazione in quella zona lì, è vero. Quando i mercanti europei compravano papiri da Tombaroli e poi li portavano, questo accadeva nell'Ottocento ogni tanto, ma anche dopo. Evaristo Breccia, archeologo italiano, uomo simpaticissimo, che ha dato una mano notevole a Vitelli, a Medea Orsa per la Società Italiana per la ricerca dei papiri egizi negli anni 30 del Novecento. In una lettera pubblicata da Rosario Pintaudi tanti anni fa, in una raccolta documentaria, dice alla Norsa: signorina, si davano molto di lei, si ricorda gli scavi che abbiamo fatto nel Cataract Hotel, cioè l'albergo di Alessandria, dove loro con i commercianti disinvolti compravano papiri, poi davano l'idea di uno scavo fatto nel Com tal dei tali, va bene. E si dovrebbe avere una notizia precisa, cosa che ora si fa, ma allora non si faceva. Noi dai grandi Grenfell e Hunt abbiamo avuto doni straordinari, ma non si sono mai degnati di dire dove esattamente hanno trovato le cosiddette elleniche di Ossirinco, cioè un testo di storia importante, forse Teopompo, perché ci sarebbe molto utile sapere dove effettivamente l'hanno trovato, cioè in quale punto preciso di questa straordinaria terra d'Egitto. E non lo dicevano.
Nell'Ottocento dicevano l'abbiamo comprato a Tebe di Egitto, nell'Alto Egitto. L'Alto Egitto non ci andava nessuno, quindi si poteva dire tranquillamente che l'avevano trovato lì, ma erano acquisti naturalmente. Non possiamo ricostruire bene la cultura diciamo ellenica dell'Egitto romano o tolemaico addirittura. Ci chiediamo sempre però com'è che di botto con l'arrivo degli arabi questa fioritura di testi da ritrovare nelle discariche sostanzialmente si interrompe. Cos'è successo? È strano perché gli arabi rapidamente hanno desiderato conoscere la cultura greca, specie scientifica, medica, filosofica, matematica. No? Unayn ibn Isaac dice: i nostri amici cristiani ci aiutano a leggere Galeno, a commentarlo, e siamo nel IX secolo. Quindi è strano, cioè tutto quello che riguarda il patrimonio testuale proveniente dall'area egizia, così importante, è gravato da queste ombre di non conoscenza e pace. Poi bisogna valutare oggetto per oggetto. Quando fu trovata nel 1891 e pubblicata poco dopo la Costituzione degli Ateniesi di scuola aristotelica o di Aristotele direttamente, almeno in parte, l'entusiasmo fu grandissimo perché per la prima volta avevamo la descrizione non solo della storia costituzionale, ma anche del funzionamento della città di Atene nel IV secolo, cioè al tempo di Aristotele. Meno si è posta attenzione alla natura di quel esemplare, perché non tutti i papiri sono uguali. Ci sono quelli che certamente erano dei libri, anzi magari anche di lusso, quelli che erano un riutilizzo privato, quindi scritture tremende, riutilizzo di un documento non più utile, e nel caso dell'Ateneion Politeia ci sono almeno 4 oggetti che messi insieme danno un'idea quasi completa, mutila all'inizio e alla fine, di quest'opera fondamentale, ma è molto probabile, come Turner scrisse molto presto, diciamo, studiando quell'autore, quell'opera, abbiamo l'impressione che si tratti di una copia fatta in tal situazione estrema di fretta, di produrre con 4 copisti diversi che si suddividono il lavoro e usano supporti diversi, da farci temere che ci sia stata anche un'opera di abbreviazione del testo, no? Lui dice, Turner, hanno lavorato forse come i copisti dei grandi commenti, no? Gli Upomnemata, i commenti, noi abbiamo Didimo, ma ce n'erano tantissimi, i quali tagliavano corto per semplificare. Quindi sì, viva l'Ateneion Politeia naturalmente, meno male che ce l'abbiamo e tanti problemi ce li ha risolti, ma probabilmente è un testo sui generis per capire il quale bisogna andare a vedere come è fatto, cioè l'oggetto materiale. E questo è entusiasmante, ma è anche un incitamento alla prudenza. Comunque, l'età dei papiri, fu detto, no? L'età delle epigrafi era quella di Mommsen, l'età dei papiri è il Novecento, ma è anche una ricchezza che poi, purtroppo a un certo punto si estingue. Mentre forse per l'epigrafia non è mai detto che si estingua, perché si trovano sempre nei posti più impensati riutilizzo di lapidi che poi hanno magari un significato molto importante. E questo ci porta ad un'altra questione, e cioè la grande documentazione non intenzionalmente conservata, ma casualmente ritrovata, ci porta fuori strada, ci porta a considerare normale ciò che tale non era. È un dubbio legittimo, gli archeologi sono bravissimi, hanno un segmento e ricostruiscono un tempio, tutto quanto. Io sono sempre ammirato della loro potenza di fantasia ricostruttiva, ma rispetto a una situazione di questo genere, tanti papiri, tante epigrafi, diceva Louis Robert, la città antica era una città parlante, perché sui muri degli edifici, eccetera, non c'era altro che lapidi o diciamo nomoi che era importante conoscere, oppure commemorazioni, esaltazioni,
non so, una città ha dato un po' di grano ad Atene, un'epigrafe: elogiamo la città tal dei tali che per la città di Atene si è svenata, e si mette sul muro, città parlante. Ma noi non abbiamo la città parlante, abbiamo migliaia di epigrafi di tutta l'area mediterranea. Grande sfida per chi vuole ricostruire la storia economica e sociale del mondo antico, cosa che il grande Mikhail Rostovtsev fece negli anni 20 e poi negli anni del dopoguerra, va bene. Però lavorando potentemente su documenti e congetture. E va bene. Detto ciò, credo che il problema Mark Bloch Maas sia superato nei fatti, perché Bloch è agli antipodi, nel senso che si rende conto, pur essendo uno di tutt'altra esperienza, no? Grande medievalista, eccetera, guarda dall'esterno il nostro mondo un po' di fanatici scatenati, come sono i filologi classici, no? Sono dei casi a parte dal punto di vista umano, i quali hanno un'idea esasperata e molto ottimistica del loro lavoro, della totalità che essi rappresentano. Lui li guarda dall'esterno ed è colpito dalla forza dirompente della scoperta sistematica di documenti papiracei. Detto questo, però, non posso non sommessamente tentare di migliorare nella vostra considerazione il prestigio di Tucidide ateniese, il quale è vero che parla di Minosse come di un personaggio storico, e anche di Agamennone volendo, no? Ma anche Orazio diceva, no? Ci furono tanti Agamennoni prima di Agamennone, però noi non sappiamo niente di loro perché non ci fu per loro un Omero che ne parlasse. E forse Agamennone c'è stato davvero, Secondo Louis Godard, no? La guerra di Troia è una guerra civile tra greci, probabilmente no, Troia era un regno satellite dell'impero ittito, e questo spiega perché tutti i principi micenei coalizzano per colpirla. Tucidide, credo, insomma noi non abbiamo potuto telefonare a Tucidide per avere notizie, però adopera Minosse non tanto come il personaggio del mito e tutte quelle storie allucinanti che sono connesse al suo nome, quanto per indicare un momento particolare del processo, secondo lui, ricostruibile in modo soltanto congetturale, no? Tecmeria in continuazione, di una linea evolutiva del mondo antecedente a quella che per lui è la modernità, e cioè navi e cremata, che sono, come dire, una visione materialistica della storia che vede svilupparsi fenomeni, talassocrazie, guerre, sulla base di questi due fattori fondamentali. Quindi in certo senso, alla stessa maniera, quando lui dice le flotte, che cos'erano le flotte antiche, mettiamo il catalogo delle navi dell'Iliade, prendiamo la nave più dotata di uomini e quella meno dotata, facciamo la media e abbiamo un'idea approssimativa di quale fosse la portata delle navi. Hai ragione che lui fa lo stesso con Agamennone, trasformando il giuramento dei pretendenti anche lì una questione di forza economica. Ma direi di più, che ha un'intuizione formidabile proprio sul terreno della critica insomma, della conoscenza del mondo omerico, quando dice perché è durata tanto quella guerra. Perché il loro primo problema di questi benedetti Achei aggressivi era di riuscire a insediarsi in Troade e trovare le risorse materiali, le pecore, il cibo, gli animali da sgozzare per mangiare. Quindi loro, per insediarsi, hanno dovuto conquistare un terreno, una sorta di sbarco in Normandia praticamente, sanguinosissimo, dopo il quale hanno creato un campo trincerato dal quale intraprendere l'assedio. Questa è un'intuizione concreta su come presumibilmente erano andate le cose da parte di uno storico che adopera dei criteri che sono materiali e critici al tempo stesso. Poi una scivolata c'è, se vogliamo, ma credo sia un po' strumentale. Gli viene sempre rimproverato, anche da Beloch, di avere preso per buone le lettere di Pausania, reggente spartano, al re di Persia,
in cui Pausania gli proporrebbe un matrimonio con la figlia. Pausania è uno dei due grandi vincitori della seconda guerra persiana insieme con Temistocle, e tutti e due poi cadono in disgrazia per medismos, cioè per simpatia verso il mondo persiano. Temistocle è morto da quelle parti, va bene, sappiamo molto di lui. Pausania è andato peggio. Diceva Belloc, soltanto un ingenuo può pensare che il re di Persia potesse dare in moglie una figlia ad uno che non fosse un principe persiano, quindi figuriamoci un rozzo spartiata, che più o meno alfabetizzato, che sapeva soltanto l'arte della guerra. Erodoto accenna a quella lettera e la prende un po' con, diciamo, distanza critica. Perché Tucidide la trascrive per buona? Perché vuole raccontare l'episodio a partire dal quale Atene fa un contro-ultimatum a Sparta prima che cominci la guerra. Voi ci avete chiesto di cacciare i discendenti di Cilone, cioè di cacciare Pericle praticamente, gli Alcmeonidi, dei massacratori, degli uccisori di Cilone, che erano gli Alcmeonidi, e noi vi chiediamo di lavare il crimine di avere ucciso Pausania lapidandolo, attraendolo col tradimento in un tempio e poi massacrandolo. È questo l'obiettivo per cui dà tanto spazio a quella storia. Comunque, insomma, stiamo parlando di un personaggio col quale continuare a fare i conti. Bene. Allora, abbiamo forse tempo per un'ultima breve riflessione, e mi perdonerai fin d'ora se apparentemente divago dalle lezioni di filologia classica, ma in realtà muovo dal punto in cui vi siete appena fermati nella vostra conversazione. Una volta tu hai osservato che il dato politico è il tessuto connettivo del tuo lavoro di antichista, perché la storia e la letteratura, rispettivamente greca e latina, sono insieme l'una terra e l'altro specchio di conflitti fra classi, conflitti fra poleis, conflitti fra stati. E in un piccolo libro sempre pubblicato dal Mulino, che si intitola Gli antichi ci riguardano, una volta hai scritto che il mondo antico è un mondo dilaniato dal conflitto, un mondo in cui lo scontro fra visioni opposte alimenta lo sviluppo intellettuale. E hai scritto: quella civiltà, la civiltà antica, è tutta politica. Si entra in quella civiltà non per gusto o diletto esercizio, ma perché lì vediamo meglio ciò che, aggirandoci nel presente, non sempre capiamo, e cioè tra l'altro l'integrale politicità di ogni espressione intellettuale. Cito perché riassumerei peggio. Ciò vale per la parola politica in tutta la sua seduttiva falsità, e vale nella poesia, anche la più apparentemente impolitica, nel teatro, nell'arte figurativa, nella scienza, nella filosofia, nella religione, come negli ateismo degli antichi. Quella politicità, latente e onnipresente, è una straordinaria sfida intellettuale, è il laboratorio privilegiato di ogni sapere critico. Ed è vero che il dato politico è il tessuto connettivo del tuo lavoro di antichista. Per gli autori antichi che hai studiato, che hai letto lentamente, come Nietzsche diceva, come i filologi classici, ma che hai, diciamo, squadernato, illustrato. Per gli studi di storia della filologia classica, dove la storia della disciplina viene incastonata dentro la storia dell'Europa e dell'Italia e dell'Europa moderna e contemporanea. Per l'antifascismo, e di qualche giorno fa la pubblicazione per le edizioni Dedalo del fascismo non è mai morto, che si è declinato anche in forma appunto antichistica nella vicenda dei quaderni di storia della rivista che tu hai fondato e hai diretto, che per lungo tempo ha ospitato una riflessione sul lessico politico degli antichi. E soprattutto io credo il dato politico è il tessuto connettivo della tua attività antichistica per lo studio, per la tipologia di studio dell'elite, dei meccanismi elitari del potere, dei rapporti di forza e delle politiche di potenza. Tucidide, abbiamo appena nominato Tucidide. Ecco, quello che io ti chiederei è una riflessione
divagante rispetto al volume, ma forse solo apparentemente divagante, forse non inutile in particolare per i più giovani qui. Una riflessione sul rapporto fra lo studio dei meccanismi del potere, delle logiche e delle politiche di potenza nel mondo antico e l'osservazione delle logiche e delle politiche di potenza in un mondo come quello in cui siamo immersi, che è percorso e devastato dalle logiche di potenza, dalle politiche imperialistiche. Ti chiederei questa riflessione che immagino possa essere di qualche interesse, forse. Sì, dunque intanto devo cercare di giustificare queste parole che giustamente mi hai rinfacciato, quindi devo sommessamente dire, ma potrei cavarmela brevemente dicendo nelle società antiche l'architrave dell'azione di ogni singolo essere umano è il possesso della cittadinanza. Cioè, il cittadino pleno iure è un essere umano e per lui la principale attività è essere cittadino, come Nicolè, no? Le métier des citoyens, cioè per un romano dell'elite dirigente soprattutto, il mestiere è quello di fare il cittadino, di percorrere il cursus honorum, di approdare ai vari gradini dalla questura in su fino a, quando possibile, al consolato. In ogni caso dopo la questura si va in Senato ci sono i censori che ogni tanto fanno uno scrutinio di chi eventualmente per indegnità va cacciato, per non parlare diciamo del mondo gravitante intorno ad Atene, dove la cittadinanza è un bene che non si regala tanto facilmente, anzi si regala a qualche personaggio, qualche reuccio del Mar Nero che ha regalato un po' di grano alla città, la cittadinanza ateniese non sapeva che farsene, però gli veniva donata, ma continuamente si rivede la lista dei cittadini per vedere chi per esempio non ha abusato. Il discorso attribuito a Demostene contro Neera, di cui si parla malissimo in quel discorso, non è tanto sulla condotta morale di questa donna, quanto sul fatto che ha usurpato il diritto di cittadinanza con tutto quello che ne discende. Quindi se noi ci mettiamo nell'ottica di un mondo nel quale i cittadini pleno iure sono una minoranza rispetto agli esseri umani viventi su quel territorio, allora si capisce anche il primato della politica, si comprende facilmente, e anche il fatto che l'attività politica assurga a punto più alto di tutta l'attività spirituale, concettuale di ogni singolo che si impegni sul terreno di una produzione qualunque letteraria o altro. E questo vale in modo immediato per certi ambiti, in modo, se vogliamo, molto meno immediato per altri. Però se io da profano passo in rassegna la produzione lirica di Alceo, di Teognide, quei 4 libri ardui da leggere ma molto importanti e significativi, pindarici, in onore di personaggi che non sono necessariamente della Grecia, delle città greche, ma anche del mondo siciliano. E allora anche una produzione apparentemente così svincolata dalla prassi come può essere la lirica comincia a calare dentro una concretezza di rapporti che sono inevitabilmente rapporti politici. Un teorico, diciamo così, dell'epicureismo addirittura assurdo fede come Lucrezio immette continuamente nel terzo libro, nel quinto libro, ma anche nel primo, con quello strampalato Inno a Venere, elementi della politica romana o sotto forma di adulazione verso il destinatario del poema o invece di critica radicale alla ferocia della lotta politica contrapposta alla condizione umana, alle origini
conosciute della convivenza umana, no? Il quinto libro, quell'affresco molto impegnativo sulla storia dell'umanità. Ma anche Ovidio, se vogliamo, è, uno dice un paradosso, un signore che passa per essere il modello della frivolezza, scrive i fasti, cioè un manuale addirittura di calendario commentato in funzione della storia e della politica vivente, del princeps. Ma persino le Metamorfosi sono implicitamente un atto politico, una rivendicazione, per esempio, della grandezza di un autore come Lucrezio, che se la passa poco bene in epoca augustea e anche prima. Va bene, la sua opera, che se ne dica, viene rimossa. Virgilio, che è stato da giovanotto seguace, come tanti, come Orazio, come forse anche Tibullo, dell'epicureismo, nel sesto dell'Eneide prende di mira un verso preciso del quinto libro di Lucrezio, capovolgendone il significato. Lucrezio in quel contesto dice in maniera molto vibrante che è meglio essere subalterni a qualcuno, quam regere imperio, quam regere imperio, e Virgilio gli risponde attraverso la bocca di Anchise, che parla ad Enea, tu regere imperio. Quindi è chiaro che è un'allusione evidente a quell'altro verso, e questo tu è il romano, tu regeri imperio populos romane memento, che è un verso che è piaciuto tantissimo in anni remoti, spero ancora. Certo, possiamo proseguire le georgiche. Sì, certo, diceva giustamente Concetto Marchesi, i contadini italici non leggevano le georgiche per regolarsi su come coltivare, però è un atto di omaggio a questo ruralismo che Augusto vuole ripristinare dopo la ferocia delle guerre civili, la distruzione dell'Italia, la guerra di Perugia, eccetera. Quindi il finale lo cambiamo perché Cornelio Gallo è caduto in disgrazia. Quindi c'è questa politicità totale, ma dal mio punto di vista non è una visione, come dire, depressiva. Mi permetterete allora una citazione, ma sì, insomma, alla vecchiaia uno si può permettere tante cose. C'è un saggio, uno scritto, che era stato prima una conferenza, poi diventò uno scritto, di Togliatti su Gramsci, che per lui era un problema anche umano. E lui dice a un certo punto, per quest'uomo la politica riassumeva in sé tutta la vita morale di ogni individuo. Ed è la verità. Basta. Direi che abbiamo... Bene, allora io direi che nel nome di Gramsci e Togliatti ci possiamo salutare. Grazie, grazie.